Nel luogo in cui ora sorge il Tempio di San Francesco, anticamente esisteva un oratorio dedicato a San Nicolò, che affiancava dall'esterno il castello dei Pocalodi, l'antico palazzo merlato e turrito che svolgeva la funzione di fortezza controllo del vicino porto nella bassa sottostante. Nel 1252 il nuovo vescovo di Lodi, Monsignor Bongiovanni Fissiraga, a seguito di un ordine pontificio di Papa Innocenzo IV, destinò ai frati minori conventuali la chiesa di San Nicolò, con relative case e orti. Successivamente Antonio Fissiraga, illustre signore di Lodi, rimasto senza eredi, decise e si offrì di costruire a sue spese una nuova chiesa, più grandiosa, dedicata a San Francesco. Grazie al sostegno finanziario della famiglia Guelfa dei Fissiraga, i frati poterono completare la costruzione della nuova chiesa in un decennio, tra il 1280 e il 1290, anno in cui accolse le spoglie del vescovo Bongiovanni, il primo ad essere sepolto nel tempio. La chiesa, in stile romanico-gotico, presenta una facciata in cotto, incompleta del fastigio del tetto a capanna e forse rimase incompleta per la morte o per la prigionia di Antonio Fissiraga. Due grandi semicolonne la tripartiscono ed è caratterizzata dalle due bifore a tutto cielo, un particolare lodigiano studiato per dare leggerezza alla struttura frontale. Al centro il protiro a sesto acuto, aggiunto nel XV secolo, e sopra il caratteristico rosone in marmo rosso di Verona. L'interno, a croce latina a tre navate, manifesta lo stile tardo-romanico nella robustezza dei suoi pilastri e lo stile gotico negli archi acuti delle volte. Conserva la più completa rassegna di pittura lodigiana a partire dal Trecento che diede origine ad una fiorente scuola di pittura locale. Con i frati minori conventuali la chiesa acquistò una notevole importanza, tanto da diventare un centro di vita spirituale molto intensa. Le principali famiglie lodigiane si ritennero onorate di avere il privilegio di seppellire i loro morti nel tempio. Ancora oggi vediamo le tombe dei Fissiraga, dei Modignani e dei Delle Mene. Nel 1976 fu sepolta la poetessa da Negri, che più volte aveva cantato nelle sue poesie il fascino spirituale di questa chiesa. Nel XIV e XV secolo, col passaggio ai frati minori osservanti, la chiesa venne manomessa, perdendo la sua originaria unità di stile, soprattutto nella navata di sinistra, dove alcune cappelle vennero decorate con affreschi, marmi e stucchi secondo i canoni barocchi del tempo. Le due bifore che davano luce all'abside vennero chiuse e il coro fu dipinto da Sebastiano Galeotti con la gloria di San Francesco nel XVIII secolo. Così come successe ai loro predecessori, anche gli osservanti dovettero lasciare Lodi e San Francesco, causa la soppressione napoleonica nel 1810. La chiesa venne così annessa come sussidiaria alla parrocchia di San Salvatore al Carmine e venne affidata ad un sacerdote diocesano. Nel 1842 la chiesa venne affidata ai padri Barnabiti, ordine dei chierici regolari di San Paolo, ad uso perpetuo per la propria officiatura, in usufrutto libero e pieno e con tutti i pesi di manutenzione e di servizio. I Barnabiti erano già a Lodi dal 1605, presso il convento e la chiesa di San Giovanni alle Vigne, edificata su progetto del padre barnabita Gianambrogio Mazzenta, che sarà trasformata in seguito nell'attuale teatro cittadino. Coinvolti nella soppressione napoleonica, tornarono a Lodi nel 1832, presso il convento di San Francesco, gratuitamente offerto loro dal municipio. Ma non fu semplice officiare la chiesa, che rimaneva nelle mani del parroco di San Salvatore al Carmine.
Le trattative si ripeterono nel 1837 e nel 1842, quando finalmente venne stipulato l'atto. Ma i Barnabiti dovettero forzare le porte per entrare nel tempio, perché il parroco aveva nascosto le chiavi e non intendeva consegnarle. La chiesa, in pessimo stato, fu subito affidata ai lavori di restauro, con l'intento di riportarla al suo primitivo splendore. Furono restaurate le pitture di alcune colonne, tolti il cornicione ligneo che correva per tutta la chiesa e una cadente cantoria. Furono eliminate alcune cappelle e rifatto il tetto. Non tutti i lavori previsti però furono portati a compimento e fu solo a partire dal 1960 che si diede nuovamente corso ai restauri sotto la guida della professoressa Pinin Brambilla Barcillon, che intervenne a più riprese sugli affreschi di pareti e volte. Tra questi l'affresco votivo della Madonna con Bambino, della fine del XIV secolo, detta anche di Ada Negri, perché prediletta dalla poetessa e citata nel romanzo autobiografico Stella Mattutina del 1921. In un affresco sopra la tomba di Antonio Fissiraga si nota quest'ultimo offrire a Gesù Bambino il modello della nuova chiesa di San Francesco, mentre sono presenti i due patroni, San Francesco d'Assisi e San Nicola di Bari. Tra tutte le cappelle della chiesa, quella più simbolica è la cappella di San Bernardino da Siena, affrescata da Gian Giacomo da Lodi nel 1477, su commissione della nobile famiglia lodigiana de Bononi. Sulle pareti un'opera particolarmente preziosa. Nei 22 riquadri, raffiguranti il ciclo della vita di San Bernardino, ogni scena è descritta da una didascalia con caratteri gotici latini. Le murature costituivano in origine la torre del castello dei Pocalodi, trasformata in campanile della nuova chiesa. Con la costruzione dell'ospedale maggiore nel 1457 la torre venne mozzata e 20 anni più tardi fu trasformata in cappella. Come nuovo campanile venne adattato un antico faro del lago Gerundo, che ancora oggi svolge la sua funzione di massiccia torre campanaria emergendo dal complesso dell'attiguo collegio. Già nel Seicento, presso San Giovanni alle Vigne, i padri Barnabiti avviarono i cosiddetti studi superiori, filosofia, teologia e morale, ai quali affiancarono i cosiddetti studi inferiori, grammatica, retorica e umanità. Quando nel 1833 ritornarono a Lodi presso l'attuale sede, ripresero l'attività di insegnamento con gli studi umanistici. Negli anni 70 del secolo scorso l'offerta formativa venne ampliata e all'interno del Collegio San Francesco fu aperto il liceo scientifico e il liceo linguistico fino al 1985. Negli anni a seguire fu introdotta la scuola primaria, l'asilo nido e la scuola dell'infanzia. All'interno del complesso trovano collocazione anche una biblioteca di 60.000 volumi, l'archivio musicale che ospita 23.000 spartiti e il Museo di Scienze Naturali. Quest'ampia collezione si presume possa essere istituita già dal 1833, anno della fondazione del collegio. Nacque con finalità didattiche e con il trascorrere degli anni, grazie alla ricerca intelligente e alla tenacia dei padri Barnabiti, il museo si è sempre più arricchito di nuovi esemplari, raggiungendo una consistenza di 6.000 unità, a cui si affianca, ed è doveroso citare, infine, la collezione di 980 strumenti scientifici.
Nel Collegio San Francesco si formarono numerosi personaggi illustri e ancora oggi è un'importante realtà per Lodi e per il suo territorio, così come lo è il Tempio, che anche grazie alla sua facciata è diventata uno dei simboli più importanti per la città. Le murature costituivano in origine la torre del castello dei Pocalodi, trasformata nella nuova campanile. Nonostante ciò, non tutti i lavori furono portati a compimento. Due grandi semicolonne la tripartiscono ed è caratterizzata da due alla parrocchia di San Carmelo al Carmelo, San Salvatore al Carmelo, l'attuale teatro cittadino. Già nel 600, presso San Giovanni alle Vite, è citata nel romanzo, dice lei, autobiografico Stella Mattutina del 1921.